Maverick qua? Suu colledoglio? Maverick qua? Suu colledoglio? Twitch, colledoglio Fuck, non l'ho visto Dietro, quanto si è bruciato maverick? Cosimo Tipo? Ah sta qua, sta qua Devo stare in full team di nuovo? Dietro io, dietro io No vabbè Ciao Youtube Ciao Youtube Ciao Youtube Ciao Youtube Po' kill di Kaid Volevi? 3 a 2 siamo Per me Da dove? Ho salvato il culo Da dove? Po' kill Doio Rook alla porta, sicuro? Si sta piccando A sinistra Rook a terra Buono Buono Mi lasci il full team eh? Full team GG E comunque la kill è tua scusami eh Bella Bello Mi lasci un drone qua? Dove è sto cazzo di defuser? Qua in bagno Posso prenderlo? Perché mi sarà una ghia candela Bravo, vedi la veda Dov'è? Vado, corro, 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 corro No! Wuhuuu Arato mi dicono eh Che culo Che culo Che culo Questa è entrata nell'altra bomba Mamma mia Che giocata Che giocata ragazzi Se sveglia sui dosax Se stai sottospezzo di mortino Questa cosa Sa quanto mai? Perché non guardi mai i miei video? Oh oh Scherzo Oh solo Oh cazzo Oh saldi bro sta facendo notcab Utile? Vai Planta qua E' in bagno l'altra, è in bagno, è in bagno Aspetta un attimo Lo hai visto? Lo hai visto? Capita! Dai vi va un colpo in testa Guarda Eh! Oh leeevi Che porta qua destra? Porta Ha rompito il tiro E' planta E' puttato Planta Planta Bubi Aspetta Ha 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 Nooo Grande Eh ma sai quanto sei quanto... E' mace quanto sei quanto sei quanto... Sai quanto è in culo ormai sta arma? Doe? Vai entroiato! Woo Che forza Meno male Vabbò Ragà killing wallbang This sucks per me è stupido questo planta cazzo sento io cazzo che sono da 40 metri raga fatto fatto spianta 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 vai vai ragazza ma non mi muovi c'è un altro mi c'era bloccato il gioco silenzio ma chi è? finestra silenzio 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 assoluto silenzio assoluto non sta tentando bravo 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 quadruple vabbè ragazzi tutti quadruple questa partita mancano gambo seksum assoluti da finestra di spesso giu spesso giu spesso giu spesso giu perezzi roba che ne c**o Ce l'è un altro, ce li. C'è anche Jager? Trovai Jager? Ah, lo so, la frase è che si tocca. Quanti dentro vai? E' arrivato una in questa bomba, sei Stantino. Bravo. Bravo. quadro da così è arrivato troppo secchione che non so che cosa cazzo ok c'è c'è cinque di vita ragamo oggi c'è cinque di vita c'è cinque di vita andiamo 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 dai sopra raga che se non si può stare a bordo che mi ha sparato al taxi oddio oddio no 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 c'è regalo alibi bobo bobo deve staccato bobo deve spegnere il gioco bobo deve disinstallarlo va bene l'ho fatto vigili ma c'è ancora jager non sapete che è sceso dalla botola cazzo so che c'è il defuser cazzo silenzio silenzio ma ma se si è ovvio guarda il mio ping perché mi ha curato non serviva lascia fatta aspetta fatta anche twitch hai giocato se spara dimmelo è la testa è la testa quella quella è la testa mi spira mira bravo mi curo non lo vedo ma ha giocato è disceso ho sempre la bravo la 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 andiamo Sì, non è vero, non è vero L'ho visto Dai legion Che palle Ecco andato Maestro rimane Io ho 18 di vita Se qualcuno mi dà una mano Dimmi quando apri la porta Che io mi sposto Dai veloce Dimmi quando sei là Vai Ah porco Vai Stai entrando? Oh là Buono Non può guardare Da due parti consecutivi È impossibile Non è che Gesù Cristo lui Sì ma non Dio ci vedrete Ho fatto la ruppare le porte O Le due parti O O O O O O O O O